E' anche in versione di Ciccpr, anche sabato e domenica. Ercole, Mello, Sketchup, Rock, Poeta, Rubocuoi. Comunque sia, è un'unica, è un'unica, una potenza, mille qualità. Durando la storia del paese d'Italia. Gli occhi lucidi, mi fanno gli occhi brillanti quando torna. Non mi lasciare, una volta è sempre. Ragazzi. Damela qua, basta così, per stare se hai giocato a un moto, dai. Basta. Ai, dai, dai. ...